Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Vicenza in Festival decolla e prende letteralmente il volo sulle ali dei successi senza tempo interpretati dal trio di giovani tenori famosi in tutto il mondo. Il mondo non si è affermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno, ed il giorno vede. Canzoni d'autore, pop, classica, lirica, l'omaggio a Moricone a cui il volo ha dedicato l'ultimo album. 25 brani accompagnati da band e orchestra sinfonica per sancire il grande amore con il pubblico che ha riempito Piazza dei Signori. La prima di cinque serate, frutto del connubio per V-Off tra due punti eventi e comune di Vicenza, all'insegna della musica e dello spettacolo, ma anche dell'impegno solidale, nel caso del concerto dei nomadi a favore della fondazione di ricerca renale dell'ospedale San Bortolo. Lunedì sera sul palco salirà Mahmood, mercoledì 7 settembre l'intramontabile Gianna Nannini. Chiusura l'8 settembre con la comicità di Enrico Brignano, la caccia al biglietto è ancora aperta. Vicenza, what an up baby!